musica il campo numero 1 per la categoria inizia 9,2 milioni biondi devi stare lì biondi devi stare al testo guarda fermo biondi fermati romagnoli vittinini roti da vizioni latroni e pezzo attacca il secondo palo sì vai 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 saliamo no sali non così forte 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 no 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 calma se Gabriele si Gabriele vale roba tua la metti Gabriele la metti in me la devi fermare sempre solo solo fluo gioco non ti capo male bo vende lì vengono vede Grazie a tutti. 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 Forza. Grazie a tutti. Forza. Forza. Grazie a tutti. Eccolo, vai, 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 ok, perfetto, perfetto, uomo, schizo, si, bravo, uomo, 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 di prima, di prima, di prima, vai, piccolo, te, purezza, si, presa, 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 vai, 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 vai. vaiGOLA Temporegia, Temporeggia, Temporeggia OK, presa, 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 presa jakaler bliss Eccolo, bicho pago indone Si vale, si vale, si vale, si vale, si vale, bravo, uomo, uomo, siamo troppo alti eh? Andate la Diego, andate, piccio sei troppo alto, vale, sei troppo alto, aiuta, aiuta, vai male, usci la gamba, vai! Guau! No, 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 no. Guarda Blassi, guarda Blassi, guarda Blassi. Sauro, tienila! Tienila, tienila, ora, presa. Fai partire. Vai, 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 vai da solo, parti. Solo, solo, solo! Guarda Enzi! Diego! Guarda Enzi! Calma, calma, rinchi, roba tua. Sento le spalle Pietro! Ok, si è alto! Al volo, al volo! Pietro! Non andare sempre! Aspetta! Aspetta la mano! Da qui! Buono, buono! Buono, buono! Andiamo, andiamo Ale! Tommy, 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 Tommy! Sì, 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 sì! Diego, Diego! Ale! Pronto ad entrare dentro? Chi è piacere qua! Vai Matteo, vai Matteo! Vai dentro! Bravo, bravo Tommy Pressione, pressione Pressione, Matte Forte, forte, forte Eccolo lì Si pre, si pre Si pre, vai Tommy Andiamo a generare Pro Bravo Appa a balla Sovala, uomo dietro si vieni vieni che povere vieni vai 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 bravo vieni attacca quando fai? guarda qua, luogo largo, adrian Allo calciare in posto No Ora quando parti attacchi Attacca Tommy Si sale Si sale Cocola devi dare una mano Si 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 Cocola No Diego hai un po' spazio Dobbiamo giocare la palla non calciarla Salta solo Metti la terra Accelera Prenda Ma perchè si tirano Roma Perchè? Non hanno un verso Devi andare dentro Ale Non so né carne né pesce Ora dai Tiesa Portala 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 All'altro proprio di no A fine da Martello A fine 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 Ok Portala Portala A fine A fine A fine A fine A fine Ale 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 Così Temporezza Presa Presa Si giù Si giù Perfetto Dai dai Lascialo vale È di Roma Buono Dai Capri Dai Capri Dai prendo Bravi Bravi Parti Tommy Tesa giù Non dobbiamo andare sulla corsa Bravi Si Capri Si Capri Si Capri Bravo In barriera Diego Porca miseria Si troppo avanti tanto Dai una mano popola Manda via Ale da lì Prometti di te Capri Capri Esco Tu vieni Fori Fai un paio Fai un paio Fai un paio Gagliere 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 Noi devi scegliere! Ciocchala! Ciocchala! Mazzio dove vai? Devi costringerli ad allungarsi Se tu scendi ti scassi un problema per noi Vale, lì non servi! Fai partire! Sì! Sì! Bravo! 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 Accorcia! Non c'è sola! Ce l'hai per Roma! Dai Tommy! È già mezz'ora che è qua! E' bravi! Bravo Netti! Bravo! Vai a andare in controo Romi! Limpio! Montere! Venta la palma! Eh! Romi! Non venire! Non venire! Non tenere la casa! Il fatto che il ragu, anche non ringrazi. Sì! Il fatto che il ragu, una città di energia. E' un buon canale che il romano di caudille. È una data di賽ica! Grazie a tutti.